Carlo Morirano, attenzione! La voce si staccola, poi mi stacca il telefono, sempre così che non farei tempo a finire di scriverti queste poche parole che già te le dovrei dire, parlare. La vita è stupida, ma non lo scrivono i bambini. La vita è stupida, ma non lo scrivono i bambini. Rivelliamo tutti i tuoi facci, facciamogli sentire come avvolgire tu. Non mi fai, ma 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 non mi fai. Non mi fai, ma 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 non mi fai. Vieni a tutti, ci vediamo il 3 aprile domenica alle 4 in via Mercati 3 al Banco C.